23 settembre l'incontro in Veneto tra il ministro Boccia e il presidente Zaia per parlare di autonomia. Verrà nelle terre del referendum, dice, gli farò capire cosa vogliono i cittadini. In diverse province case di scuole che non hanno accolto gli alunni disabili, chiedendo alle famiglie di tenerli a casa per carenza di insegnanti di sostegno. Lo denuncia l'assessore regionale all'istruzione Donazzan. Armato di pistola tenta di rapinare un supermarket, preso di mira numerose volte a Salgareda, ma la prontezza di un cliente mette in fuga un bandito. Importi sbagliati, l'Europa condanna l'Italia a rifare i conteggi delle famigerate quote latte, l'allarme degli allevatori trevigiani, con questo ennesimo pasticcio a rischio il futuro dei prodotti tipici della nostra terra. La posizione del Consorzio Superiore di OTG sulla scelta delle aziende vinicole che hanno scatenato la polemica tra le colline del Prosecco, cancellare il nome non serve a nulla. La denuncia di un telespettatore in zona Fiera a Treviso, crollata 10 mesi fa alla spalletta di un ponticello che dà su un corso d'acqua transenne da 10 mesi, è pericoloso. Spopola sul web l'inno alla vendemmia 2019 realizzato dai due youtuber trevigiani, il canale Matteo Del Pupo, con un cameo nel video da oggi in rete del presidente Zaia. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione di Treviso dei telegiornali di Antenna 3. In primo piano l'autonomia, perché il neo ministro agli affari regionali Francesco Boccia ha annunciato che incontrerà il prossimo 23 settembre in Veneto il presidente Zaia. Positiva la reazione del governatore, che fa sapere qui nella terra del referendum capirà che cosa vogliono i veneti. Sentiamo. Io ricevo volentieri il ministro Boccia, si sappia che incontrerà poi la regione che ha inventato questa operazione. Abbiamo fatto una legge referendaria, voglio anche ricordare che il partito del ministro Boccia a giugno 2014 ci ha impugnato la nostra legge per non farci andare a referendum. Abbiamo vinto noi in Corte Costituzionale, quindi se oggi si parla di autonomia in Italia è perché noi abbiamo vinto quella sentenza nel luglio 2015. 23 materie, ci confrontiamo, non siamo guerrafondiai, non siamo lì a cercare la rissa, ma sicuramente sarò lì a far rispettare la volontà dei veneti. Commenta così il presidente Luca Zaia gli incontri con i governatori di Veneto, Lombardia ed Emilia Romagna annunciati dal neo ministro per gli affari regionali e le autonomie, il democratico Francesco Boccia. Il 23 si confronterà con Luca Zaia e Stefano Bonaccini, il 24 con Attilio Fontana. Ma i presupposti da cui parte il ministro fanno presagire un dialogo non facile. Pur dichiarando che l'autonomia vedrà la luce in questa legislatura, Boccia definisce le richieste avanzate dalle 3 regioni un punto di partenza di parte, rispettabile ma di parte. È necessario non rinviare nulla, continua il ministro, affrontando subito i nodi rilevanti. Ribadisce che l'autonomia sarà credibile se sarà l'effettiva attuazione del principio di sussidiarietà. E la verità è che i governi, me lo lasci dire, fino ad oggi non hanno mai presentato la loro idea di autonomia. È come andare dal notaio, avere un contratto da sottoporre per la controparte ti dice: ma no, io non sono d'accordo sul tuo contratto, lo firmerei diverso. Allora, dimmi cosa faresti. No, ma non sono d'accordo, continua a dire così. La controparte del governo presenti il suo progetto, lo presenti ai cittadini veneti, poi saranno i veneti a valutare se è autonomia o se è una presa in giro. Diteci cosa volete voi come autonomia e noi vi diciamo se ci va bene oppure no. Zaia replica anche al nuovo ministro per il Sud, Giuseppe Provenzano, che intervenendo su Radio Capital ha accusato i promotori dell'autonomia di voler spaccare in due il paese. Ma non ha capito che essere ministri del Sud non vuol dire parlare male del Nord e fare di tutto contro il Nord, perché è un ministro della Repubblica Italiana. Lo dice chi è stato ministro dell'agricoltura sottoscritto, e quando ero ministro lo vado a chiedere agli agricoltori del Sud, mi vedevano nelle loro campagne con la mozzarella di bufala, con il pomodoro pacchino, con i pescatori della Sicilia, con il San Marzano IGP della Campania, per parlare di problemi anche del Sud. Qua si è capito che il ministro del Sud fa solo gli interessi del Sud, così non funziona, perché noi siamo quelli che pagano le tasse e mantengono tutta Italia. E domenica a Pontida la tradizionale manifestazione della Lega, quasi un centinaio di pullman in partenza dal Veneto, una partecipazione straordinaria che ci riempie di gioia, afferma in una nota il commissario regionale Lorenzo Fontana. Il numero di adesioni ha superato di gran lunga ogni più rosea aspettativa, il segno evidente che c'è fermento. Sarà sicuramente una Pontida importante, continua Fontana, dove sarà delineata la strategia della Lega per il futuro. Parliamo ora di scuola, perché sarebbero più di uno i casi in Veneto di istituti scolastici che non hanno accolto
accolto nel primo giorno di scuola gli alunni disabili in classe all'inizio appunto del nuovo anno, chiedendo alle famiglie di tenerli a casa per la carenza di insegnanti di sostegno. Lo denuncia lo stesso assessore regionale all'istruzione Elena Donazzan, che sta verificando con l'ufficio scolastico regionale la portata del problema. Trovo grave, spiega Donazzan, che il Ministero non comprenda l'importanza di avere un organico ottimale sin dal primo giorno di avvio dell'anno scolastico. Da parte mia ho coinvolto il Presidente del Veneto Annuncia, perché ritengo che questo sia un problema da affrontare ai massimi livelli istituzionali e chiedo alle famiglie e a tutte le realtà interessate di segnalare al mio assessorato ulteriori casi di mancato accoglimento. E torniamo ora sulla polemica del Prosecco, con diverse aziende che hanno deciso di cancellare il nome dalle etichette per distinguersi da chi lo produce in pianura. Cancellare non serve a nulla, dice il presidente del Consorzio Superiore di OCG, bisogna continuare a lavorare sulla qualità. Sentiamo. Polemica del Prosecco tra produttori di collina e di pianura. Chiamato in causa prende posizione il Consorzio Superiore, con il presidente che parte dai dati di una ricerca dell'Università di Padova. Il 92% del prodotto, delle 90 milioni di bottiglie che il Conegliano Valdobbiadene nel Prosecco Superiore vende, riporta il termine Prosecco Superiore, e l'8% delle bottiglie omette il termine, quindi scrive esclusivamente Valdobbiadene di OCG. Quindi non una vera e propria diaspora, ma comunque un segno che deve far riflettere sulla diversità di produzione tra collina e pianura. Per questo la discussione deve esserci, mantenendo però un punto fisso. Si guardi soprattutto al fatto di non recidere il legame tra Conegliano Valdobbiadene nel Prosecco Superiore e il consumatore. Ogni ragionamento, secondo Nardi, deve tenere conto del mercato, soprattutto quello estero, dove a volte è difficile sapere dov'è l'Italia, e sicuramente il termine Conegliano Valdobbiadene non è conosciuto. Per il Consorzio la strada giusta nella differenziazione tra pianura e collina sta nella continua ricerca della qualità e non, come suggeriva qualcuno, in una sorta di quota sul venduto delle aziende di pianura destinata ai territori dove è difficile coltivare. Perché in questo momento capisco che è facile chiedere un reddito garantito, ma noi dobbiamo comunque guadagnarcelo, perché siamo orgogliosi e abbiamo una passione di fare il lavoro dei produttori di Conegliano Valdobbiadene nel Prosecco Superiore, come lo hanno fatto i nostri nonni. Così come non è possibile impedire la vendita del Prosecco a 2 euro in bottiglia. Sulle scelte delle aziende il Consorzio non interviene, e per lo più ci sono delle norme, penso alla concorrenza, all'antitrust, dove non è possibile introdurre un prezzo minimo garantito proprio per tutelare il consumatore. Infine Nardi risponde così al presidente di Camera di Commercio Mario Pozza e chi vorrebbe unire i diversi consorzi del Prosecco. Il consorzio del Conegliano Valdobbiadene da un lato e il consorzio del Prosecco DOC dall'altro possono sicuramente lavorare rispetto alle loro obiettivi, proprio per far comunicare le differenze. E dal vino passiamo al latte, perché da ieri l'Italia è stata condannata dalla Corte di Giustizia dell'Unione Europea a rifare i conteggi delle famigerate quote latte. Nuovo capitolo della storia infinita intitolata Quote latte. Questa volta è la Corte di Giustizia dell'Unione Europea che ieri ha sentenziato che l'Italia deve ricalcolare l'importo delle multe pagate per l'eccesso di produzione da parte degli allevatori, rimborsando quanti hanno di fatto pagato di più rispetto al dovuto. L'indicazione è il risultato di un ricorso presentato da diversi produttori veneti che si ritenevano discriminati rispetto alle disposizioni previste dall'Italia, che peraltro è chiamata in causa dall'Europa per oltre 1 miliardo di euro di multe pagate all'Unione ma mai riscosse dai produttori sanzionati. Per gli allevatori è l'ennesima complicazione di una storia che rasenta l'assurdo. Una zootecnia che sta sicuramente soffrendo in questo momento non ha bisogno di questo, avrebbe bisogno di tranquillità, di pace e di poter produrre i nostri prodotti italiani. Perché, al di là della sentenza, il vero pericolo per il presidente Bruniera sta nella scomparsa dei nostri prodotti tipici, frutto del latte prodotto dai piccoli allevatori. Quelli che nel frattempo non sono già spariti, loro stanno ancora pagando le rate di multe milionarie e queste notizie non fanno che sfiancare ulteriormente chi fatica a reggere costi, mercato e soprattutto burocrazia.
Il mio mestiere è andare in allevamento, fare l'allevatore, stare lì con le mie vacche, cercare di produrre meglio che posso, nel modo migliore per il consumatore, no? Quello è il mio mestiere, non dare in ufficio e fare documentazioni, carte, perché qualcuno vuol vedere dei numeri, no? Ma non sa neanche come viene fatta la produzione, non viene tante volte neanche a fare i controlli, no, che ci sono. La cronaca, ora un bandito solitario ha tentato questa mattina di rapinare il supermercato Eurospar di Via Veneto a Salgareda, già finito altre volte nel mirino dei ladri. Intorno alle 11 un individuo con il volto travisato è entrato nel supermercato impugnando un'arma, molto probabilmente giocattolo. Mostrandola alla cassiera le ha ingiunto di consegnargli l'incasso, ma un cliente lo ha spaventato e messo in fuga. Il rapinatore ha preferito a quel punto rinunciare al suo intento e dileguarsi a mani vuote. Sul posto per le indagini i carabinieri di Ponte di Piave. Alloggi popolari, il Comune di Treviso ha ristrutturato i primi 14 dei 140 di sua proprietà che erano inagibili e si accinge prossima settimana a consegnarli ai primi aventi diritto. Alloggi popolari di proprietà comunale, Cassugana è pronta a consegnare i primi ristrutturati tra gli oltre 100 sfitti perché inagibili e dunque bisognosi di una radicale ristrutturazione. Alcuni erano così datati da essere addirittura senza riscaldamento. Settimana prossima consegneremo i primi 14 alloggi completamente ristrutturati. Ci tengo a sottolineare che noi abbiamo ereditato una situazione che era abbastanza drammatica da un punto di vista degli alloggi, perché almeno 140 erano sfitti e inagibili, quindi li abbiamo presi per mano, 14 li consegneremo la settimana prossima e appalteremo a brevissimo i lavori per riqualificarne altri 36. Gli alloggi ristrutturati si trovano nei quartieri San Liberale, San Zeno, Sant'Antonino, oltre €1 milione l'ammontare della spesa sostenuta, e sono già in fase esecutiva i progetti degli altri 36 che saranno a breve rimessi a posto. Numeri importanti ma sempre inferiori a quelli delle richieste. C'è molta richiesta, c'è una graduatoria molto lunga, comunque verranno destinati alle giovani famiglie, persone che hanno perso il lavoro, persone in difficoltà, anziani. Ovviamente l'offerta è ancora ridotta, speriamo di completare al più presto anche la riqualificazione degli altri 36 perché le esigenze sono tante. Il tutto mentre anche gli inquilini trevigiani attendono i correttivi alle nuove norme sui criteri di aumento dei canoni degli alloggi ATER da parte della Regione. Al lavoro 7 tavoli provinciali per esaminare le situazioni più delicate e suggerire entro la fine del mese alla Giunta delle modifiche. È corretto portare dei correttivi perché ci sono delle famiglie che effettivamente non riuscirebbero a far fronte al nuovo affitto. Tutte queste osservazioni verranno portate sul tavolo della Regione e sono già state portate in attesa appunto che venga rimodellata la nuova legge un po' più equilibrata, che tenga conto delle esigenze anche di quelle famiglie un po' più in difficoltà. Sono convinto che verrà fuori una legge ancora migliore rispetto a quella che è stata formulata. Spazio ora alla nostra rubrica Lo dico ad antenna. Questa sera abbiamo raccolto la segnalazione di un residente del quartiere Fiera. Viale 4 Novembre, angolo con Vicolo Bivio Motta. Siamo a 2 passi dalle mura cittadine di Treviso ed accanto alla casa di riposo Zalivani. La spalletta del ponticello è crollata da 10 mesi e la recinzione provvisoria tale è rimasta. A chiamare la nostra redazione un residente che si è fatto portavoce delle lamentele dei cittadini. Volevo segnalare, oltre alle erbacce alte e alla mancanza di protezione, che la spalletta di questo ponticello, che è caduta a novembre dell'anno scorso, da allora sono rimaste 2 transenne, un bel filo bianco e rosso, un bel nastro bianco e rosso, e non si è provveduto a fare nulla. Il passaggio di pedoni e ciclisti sul ponticello è costante, molti sono anziani e c'è preoccupazione. Volevo anche far notare che praticamente il canale che corre sotto è a circa 2 metri di altezza dalla sede stradale, e se uno dovesse cadere dentro, ancorché ci siano 20 centimetri d'acqua, si può benissimo morire annegati, perché è inevitabile che se uno batte il capo ci rimane stecchito. Una zona abbandonata, lamentano i residenti. Qui c'era un paracarro che proteggeva la fontana, uguale all'altro, di pietra di Istria antico, è caduto, pensavamo che
fosse ripristinato nella propria sede naturale, invece il paracarro è sparito, se lo sono portati e il buco è rimasto, insomma. Ecco. Se anche voi avete delle segnalazioni da fare alla nostra rubrica potete contattarci, i numeri li vedete in sovraimpressione, 351 1755 340 per messaggi, sms o whatsapp, 0422 0230 898 per i messaggi vocali e redazione @antenna3.it per le segnalazioni via mail. Chiesa gremita oggi pomeriggio a Quinto per i funerali di Mario Napetti, morto improvvisamente all'età di 71 anni, leghista della prima ora, era stato assessore provinciale alla caccia nel primo mandato di Luca Zaia, quindi direttore della provincia di Treviso, oltre che per un periodo segretario della Liga a Quinto, comune dove risiedeva. Originario del Lido di Venezia, aveva lavorato a lungo come dirigente Montedison, prima in Sardegna, poi a Marghera. In tanti oggi hanno voluto dare l'ultimo saluto a Napetti stringendosi alla famiglia, molti gli amministratori locali e gli esponenti del Carroccio trevigiano presenti alla cerimonia funebre. Un'idea innovativa che alla sua terza edizione nazionale sarà ospitata in Veneto, l'Alzheimer Fest è in programma proprio a Treviso dal 13 al 15 di settembre. Un centinaio di eventi tra laboratori d'arte e di cucina, mostre fotografiche di bricolage, incontri culturali, concerti e spettacoli, maratone letterarie e di poesie, passeggiate guidate. È la terza edizione nazionale dell'Alzheimer Fest, in programma dal 13 al 15 settembre, principalmente nel Parco Sant'Artemio di Treviso, ma anche in alcune piazze cittadine, cui programma è stato illustrato a Venezia. L'idea della festa non è ovviamente quella di festeggiare una malattia o di dimenticare una malattia. L'idea della festa è quella di celebrare, di raccontare, di raccontarsi un mondo di persone, di familiari, di operatori che vivono nonostante la malattia, a volte grazie alla malattia. Organizzare un Alzheimer Fest è senz'altro un'idea innovativa che in poco tempo però ha convinto tutti. Questa leggerezza della festa vicino al dolore, alla sofferenza, poteva lasciare qualche persona interdetta, ma poi fu spiegato molto bene che siamo per sollevare, per fare un grande gioco che si chiama festa sotto tutti gli aspetti sia sociali che culturali. In Italia sono complessivamente 1.200.000 le persone affette da demenza, in Veneto 66.000, in pratica una città. Il 60% di loro soffre di Alzheimer, una malattia che non è più da associare esclusivamente alla terza età. Stiamo facendo proprio uno studio, somministrando dei questionari a dei soggetti scelti per verificare se effettivamente l'età poi è intorno ai 50-55 anni del cosiddetto appunto demenza giovanile o Alzheimer giovanile. Al momento non esiste una cura, ma gli effetti della malattia possono essere ritardati con una serie di accorgimenti nella vita di tutti i giorni. Possiamo avere una importante attività fisica che rallenta la comparsa di malattia, possiamo avere la stimolazione cerebrale, che vuol dire, stimolazione cerebrale non vuol dire soltanto fare il sudoku o la settimana ilmistica, ma vuol dire vivere in mezzo alla gente, avere interessi, poi seguire una dieta opportuna, non fumare ovviamente, poi curare le malattie che possono portare a dei rischi. Linea alla regia ora per la pubblicità, a tra poco. Eccoci nuovamente in studio con l'edizione di Treviso dei nostri TG. Torniamo ora a parlare di Prosecco, ma non con le polemiche, ma con un'iniziativa sicuramente divertente, l'inno alla vendemmia 2019, quello che arriva da due youtubers trevigiani, Il Canal e Matteo Del Puppo, con un cameo nel video da oggi in rete del presidente Zaia. Vediamo. Immancabile anche quest'anno l'inno alla vendemmia dello youtuber di Valdobbiadene Nicola Canal. Dopo Andiamo a vendemmiare, V come vendemmia e una buona annata, ecco la parodia di Raffaella Carrà con tanto di caschetto fucsia. A vendemmiare comincia tu.
Un testimonial d'eccezione il presidente del Veneto Luca Zaia e la partecipazione di un altro trevigiano doc, Matteo Del Puppo, che al Prosecco aveva già dedicato la parodia di Soldi di Mammut. Dalle potature invernali alla vendemmia il passo è breve. Guanti, forbici e stivali, sprenti per fare protezioni solari, pronti per fare i camici, non possono mancarle cimici. Siamo qui nelle colline del Prosecco, Conegliano Valdobbiadene nel patrimonio UNESCO. Prendi un secchio anche tu. A vendemmiare comincia tu. Comincia tu. A Zaia tocca l'invito tormentone della vendemmia, quella vera però, mica la parodia. Se c'è per piacere. E dopo il dovere, naturalmente il piacere, come accade davvero da decenni nei vigneti di casa nostra. Mettici pure del sentimento, giornata finita non si va via, si fermano tutti per un momento, soppressa buon vino in compagnia. Vi è piaciuto? E allora rieccolo. In 1600 ieri sera hanno partecipato alla Run for Children, la corsa organizzata per sostenere il progetto Giocare in corsia. L'intero incasso della manifestazione verrà infatti devoluto alla Lilt. Una partecipazione superiore alle aspettative, l'ora del tramonto, come sfondo gli angoli più suggestivi della città di Treviso e poi i colori ed i sorrisi di grandi e piccini e gli applausi dei turisti al passaggio del colorato corteo dei runner. È stata un successo l'edizione 2019 della Run for Children, l'evento podistico nato con l'obiettivo di raccogliere fondi da devolvere alla Lilt per Giocare in corsia, il progetto nato nel 94 per portare dei momenti di gioco, allegria e spensieratezza ai bimbi ricoverati nelle pediatrie degli ospedali di Treviso e Conegliano. 1600 gli iscritti alla manifestazione non competitiva che si è snodata lungo un percorso cittadino di 8 chilometri. In prima fila il sindaco Conte, l'assessore regionale al turismo Canere, poi tanti rappresentanti e stelle dello sport trevigiano di oggi e di ieri, Riccardo Pittis, Lorenzo Bernardi, Thomas Baravalle, Giulia Viola, Paolo Zanata e poi molti runner con il mondo del podismo che si è mobilitato in massa con intere squadre e gruppi di allenamento, ma a rispondere al desiderio di sostenere il progetto della Lilt dedicato ai bambini ammalati sono stati tantissimi cittadini, famiglie, mamme, papà, bimbi accolti al traguardo dai simpatici volontari di Giocare in corsia. Una corsa che si è poi trasformata in una grande festa nel cuore di Treviso, che ha sperimentato per la prima volta una manifestazione di questo tipo con la città aperta. Strade chiuse solo al momento del passaggio dei corridori per ridurre al minimo i disagi. Per la cronaca, il primo a tagliare il traguardo è stato il villorbese Luca Dassier, arrivato in piazza Indipendenza, punto di partenza ed arrivo della corsa, in meno di mezz'ora. Ma alla fine poco importa, perché a vincere è stata la solidarietà. Ed ora spazio alle notizie da Belluno e provincia. 5 giorni di detox dalla tecnologia, immersi nella natura e pronti ad offrire le proprie braccia per collaborare al Post Vaia. All'iniziativa di 7 comuni a Gordini, capofila Rocca Pietore, hanno risposto in 19.000. I think I just need to regenerate some energy and take some breath. Igor Benedetti è uno dei 10 fortunati vincitori della campagna Recharge in Nature. Per questo dal 13 al 17 settembre trascorrerà una vacanza gratuita detossinante nel cuore delle Dolomiti. Tutti lasceranno i propri telefonini e altri dispositivi tecnologici nelle mani degli organizzatori e si sposteranno al campo base del rifugio Falier in Valle Ombretta a 2000 metri di quota. Abbiamo avuto un ottimo riscontro che ci conferma che il lavoro che abbiamo fatto
è valido, che c'è una domanda, che ci sono moltissime persone interessate a vivere un'esperienza del genere, ma soprattutto che questo territorio e i giovani che volevano andare via, perché è un territorio che soffre di spopolamento, possono vivere creando nuove offerte per un turista nuovo. Durante 5 giorni le giornate trascorreranno all'insegna di lavori manuali, tanta attività all'aria aperta, meditazione. Capofila del progetto è il Comune di Roccapietore, che ha riunito nell'iniziativa Alleghe, Colle, Santa Lucia, Livinallongo, Taibon, Cencenighe e San Tommaso. Il nostro grande potenziale è una natura che offre tante possibilità di attività all'aperto, una natura che quindi si può vivere dandole del tempo. Questa iniziativa regala una cosa che da un certo punto di vista è semplice e anche forse scontata rispetto a quella che è la nostra natura di esseri umani e che però al giorno d'oggi non lo è più. Ritrovarsi e ritrovare gli altri, tornare a provare emozioni, obiettivi a cui anche tanti agordini aspirano. Tutti abbiamo proprio la necessità di non usufruire più di questo maledetto apparecchio, perché siamo veramente diventati dipendenti. Potrebbe essere giusto per invogliare i ragazzi a divertirsi di più senza stare sempre lì col telefono, magari potrebbe essere un'idea, sì. Il cellulare oramai serve per tutto, per qualsiasi comunicazione con ogni dove, la scuola per i bambini, per il lavoro eccetera, quindi è difficile lasciarlo, però se si potesse molto volentieri. Ed ora a Limana, dove alla scuola di italiano per stranieri Penny Wheaton i richiedenti asilo stanno preparandosi per partecipare alla maratona di lettura della regione Il Veneto Legge. Sono contento, sì. Da quanto tempo sei in Italia? Sono qua in Italia adesso da 5 anni. A Cuba viene dal Senegal e ha già vinto un premio partecipando a un premio teatrale organizzato a Belluno. Come i suoi compagni di banco frequenta con entusiasmo ogni lunedì al Centro Col del Sole di Limana la scuola di italiano per migranti Penny Wheaton. Hanno subito aderito, hanno cominciato a venire, c'è stato il passaparola, vengono anche adesso da Feltre, da Belluno. Un ragazzo, l'abbiamo scoperto solo dopo, veniva a piedi da Mussoi. Mussoi è a Belluno, a quasi 8 km di distanza da Limana. Quando le volontarie l'hanno scoperto si sono subito organizzate per agevolargli la frequenza. E le storie dietro a quegli occhi, grandi come isole, sono tante, diverse tra loro, intense, accomunate dall'attraversamento del Mediterraneo. Si racconta e per ragioni di sicurezza non ne mostriamo il volto. Sì, un po'. Anche adesso quando guardo televisione come sono gli altri mi sento come anche, mi ricordo come sono venuto anche io. Loro si sentono al sicuro e hanno anche voglia di raccontarsi, di condividere il loro passato, ma anche le loro speranze, i loro sogni, i loro progetti, perché hanno tantissimi progetti questi ragazzi e danno tanta energia anche a noi. Il nostro scopo è quello di far sentire bene loro, ma anche noi di conoscere. Io dico sempre a loro ogni lunedì: grazie, perché mi avete insegnato qualcosa che non sapevo. Ora fervono i preparativi per l'organizzazione della partecipazione del gruppo di studio alla maratona Il Veneto Legge, indetta dalla Regione Veneto. E tra i partecipanti c'è anche Maria Camilla, che arriva da Panama e sogna di riunire alla sua famiglia i fratellini che oggi vivono in Colombia. Vorrei fare un progetto per tutta la famiglia e portare la mia famiglia qui. Ho altri 2 fratelli, Brandon è il mio fratello e Anthony, sono gemelli. Ed era questo l'ultimo servizio, io vi ringrazio per essere stati con noi, vi ricordo tra pochissimo l'appuntamento con 20:10, questa sera ospite in studio di Nicola Zanetti sarà il sindaco di Treviso, Mario Conte, assieme a Giampiero Beltotto, presidente del Teatro Stabile del Veneto, per parlare del nuovo corso del Teatro Comunale di Treviso. È tutto dunque, come sempre un saluto assieme alle previsioni del tempo per le prossime ore. Arrivederci. Vacilfrutta, Adriatica, la Valle dei Sapori, Acqua Marina, l'arte del buon gusto. A Vacil di Breda, Treviso. Benvenuti al Meteo. L'anticiclone ci regala una giornata praticamente dal sapore estivo. Sul nostro territorio infatti sarà il sole a dominare. Ma vediamo il dettaglio di venerdì 13 settembre.
Sul Veneto avremo un ampio soleggiamento dappertutto, il cielo si presenterà sereno o al massimo velato sui rilievi ma senza ulteriori conseguenze. Temperature minime tra 12 e 19 gradi, massime comprese invece tra i 24 e i 28 gradi circa. Bel tempo anche sul Friuli Venezia Giulia, con tanto sole su tutte le province, il cielo anche in questo caso sarà sgombro da nubi, non sono attese piogge. Temperature minime tra 15 e 21 gradi, massime oscillanti tra i 25 e i 26 gradi. E anche sul Trentino Alto Adige sarà soleggiato, qualche velatura solamente sui settori di confine, per il resto lo vedete, il cielo sarà sereno. Temperature minime sui 15 gradi, massime tra 28 e 29 gradi. Bene, dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Vacilfrutta, Adriatica, la Valle dei Sapori, Acqua Marina, l'arte del buon gusto. A Bacil di Breda, Treviso.